Volevo andare su di lì. Sbagliato l'ancur. Volevo andare di là. No, non viene su più di qua. Volevo tagliare e spararla su. Non è facile. Accendilo che fai prima. No, buttala fuori e basta. Ah, sei andato giù. Va che arriva quello lì. Va che arriva. Dovete andare su e basta. Vai piano che vai giù 100 all'ora di lì. No, giocalo, gioco da padre. Non mi fa paura, l'ho già fatta. No, devi salire perché sennò cadi. Lasciala andare appena appena e la tieni dietro. Lasciala come, lasciala come. Che culo. Dai, vai via 100 all'ora. Cioè, quel passaggio qua non l'ho mai visto fare. No, no. Quel passaggio qua non l'ho mai visto fare, eh? Eh sì, eh. Ma... Mai visto. Non so se l'ha fatto a porta. Ma... Ma hai visto fare una roba del genere? Non è giornata. No, l'altra volta l'abbiamo fatto qui. Non è giornata. Sì, ma così. Sì, così. Ma ho giunto suvelo, sei cosa. Prende, sei convinti a...